musica why you the shark the new generation paura già al beat grillo 16 anni di ricordia chi è costrui chi è con i pressi nella mente della vita non ho mai capito niente si vedrà come ti danni i capelli ti ho dato tutto il mio amore per te mi sono strappato dal cuore e su questo sono stato un coglione a 6 anni non pensavo all'amore ma solo ad un pallone ma avevo 16 anni ed ho conosciuto la figa cosa cosa ho sentito cosa ho sentito dalle mie orecchie cosa niente come prima niente come prima ma che è stata passanna che è stata passanna niente come prima niente come prima niente come prima i ricordi fanno male perchè quello a sinistra non conosce le parole chi è niente come prima niente come prima niente come prima che la destra invece sta sfondando i pizzetti niente come prima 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 c'è uno dietro che vuole andare avanti voglio emergere nel mondo del rap ma fanno ad amore niente come prima ma questo dove l'hanno preso dove 1 age Giocavo anche con mio cugino, adesso sono un ragazzino e gioco ad essere in tivo Niente come prima, quando avevo dieci anni volevo un fratellino Adesso sono sedici e voglio un preservativo Ah, se fate fissato con questa cosa del tuo preservativo Ma non è mai a te, non c'è un capo Eeeh Change your life Che saluto era? Che saluto era? Io immagino la scena, alla fine, chiudiamola così Un grande saluto rap, gangsta E l'hanno sbagliata, l'hanno sbagliata Non l'hanno rifatto, non l'hanno rifatto, così pure la prima